però. Noi facciamo un giro con la Vespa. E come? Facciamo i lavoretti per pagare le bollette. Facciamo colazione con il fumo di soia. Prendiamo le cose per terra. Li facciamo. Guardiamo a sedia sul campanile. Continuiamo con la quartiera. La sorella, Modoro e Valdivia. Se noi parliamo di tutte le cose del mondo, studiamo sul letto, allora qualsiasi, facciamo l'amore, andiamo la sera nei posti, si sente la musica grande, la poesia, anche sotto la pioggia, prendiamo di essere e per un giorno mettiamo la pioggia, diciamo, studiamo l'amore, perché noi le terre pieno di scatoloni, che troviamo con il scatolo da un euro al vino. Allora qualsiasi, siamo l'amore, che sorreggiamo tutti, sappiamo che abbiamo passato il tempo, la pazienza non è fatta, noi fermati, noi, tu, come puoi pensare di domani qualcosa? Vedere ragazze semi nude o nude. Sotto la pioggia. Belle ragazze semi nude o nude. Che danzano nude o danzando si spogliano. O semi nude giocano in luci e colori, in locale, in musica e gente. O nude giocano a pallavolo, la spiaggia naturista. O nude posano per un fotografo. È bello. No, rompetevi le palle. Non rompetevi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti, ossessivi, femministi. E in questo caso, il curioso, no? Vanno a parlare allo stesso distretto. Non rompetevi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa. È come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetemi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati baciatele, e anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea piuttosto, astenetevi.